Che figo! Oh! Quindi la saga di Freezer si sposta sulla terra, sostanzialmente Sì! Vediamo cosa cambierà Però stavolto Goku e Vegeta insieme Dall'inizio E' chiaro, non c'è un'ora di potere Perfetto Non c'è qualcosa Non c'è la tua vita Non c'è la tua vita Non c'è la tua vita Dio Facciamo cosa succede La tua vita è la tua vita E' la tua vita Allora tu conosciuto la tua vita Il tuo tuo vita è la tua vita Almeno così dicono Voce di corridoio Vai K Si carica Chi sarò? Sarbo? Non Doria Sarbo mi sembra Sì sì sono in carica Ah Doria Minchia li sei andata dietro col cerco Oh No L'ho presa Un po' sì Un po' sì Cosa fa? Non è un attimo zio Fammi caricare due secondi Porca vacca In serio Ok arriva Ma cazzo Perché è goduto libero Eh mi sa di sì Ok va bene Ma dove sto andando? Cosa sto facendo? Come me? Ma vabbè tu gioca Gioca Tranquilla Bella questa Grande caffa Ah peccato di poco Non l'hai preso Però Dobbiamo trovare Dobbiamo trovare un'altra combo Adesso In caduta libera Non so Non so Forse sì L'hai preso grande Un'altra combo anche senza Da farti fare Per prepararti Alla mossa finale Perché tu fai sempre Quella che lo lanci su Però il problema È che così lui cade Magari non lo prendi Stai caricando Madonna I teletrasporti Che belli Della cappa Madonna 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 Mi piace Spezza guardia Vediamo quello Con triangolo Grande Arriva Zordon Adesso Caricati pure Ah minchia Ma sei un bastardo Urga Questa è tosta Due di fila Così eh Però ce la puoi fare Sì dai Grande E vai Bella Togli anche bene Ok Ok Bene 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 Minchia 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 come mi piace Che adesso Tieni d'occhio il numerino Certo Io imparo Io imparo Io imparo Hai visto Grande la cappa Ma cosa vuoi fare Zio Ondina Ancora Dai Zio Sì Oh Oh sei stata bravissima Mamma mia raga Comunque Veramente molto brava Se riuscissi Quando lui fa l'onda Ti sposti E fai subito Subito tu la cappa Ma sarebbe tocca Ok Però veramente bravissima Si impara Si impara Sì Voglio un po' te Gogo e Vegeta Hanno sconfitto Dodori e Zarbon I due cercano di scappare Ma Vegeta li elimina Oh Vegeta Classico Oh Usate il mouse Goku sta per improvare Vegeta Per aver ucciso Degli avversari Ormai inermi Ma i due Devono subito Vedersela con di noi I nemici E Giniu Forza La squadra Giniu L'unità d'assalto Del esercito di Freezer Appare di fronte a loro Aiuto raga Sì Sì Ma Guldo Guardate li metti tutti Dici No? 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 Sì Maledetto No, è che Goldu Goldu Goldac Goldu Goldu Oh, Goldu mi esce, non so Dai, dai, non ho tempo da perdere con Goldu Su Siete troppo indulgente Dico se arriva al prossimo, no? Ah no Uno alla volta Ma non è durata niente E beh, Goldu non è forte di fatto Vero Però gli mancava ancora vita Vegeta si irrita nel guardare lo sconto fra Goku e Goldu E sostiene che non c'è tempo per combattere uno contro uno Adesso te li becchi tu tutti La squadra genia accetta la proposta di Vegeta e Gli altri si uniscono a Goldu e attaccano Goku e sui amici tutti insieme Ma io ho un'idea di farla di nuovo Ho durata poco E che bella idea, eh No, però dai, almeno ti diverso un po' anche te Io mi sono fatto da Delle belle partite Minchia, si Ho fatto scimmione, Goldu, Zorbo Sì Quattro Tutti, raga BATAAA CHEESE CHEESE Fortissimi sono comunque Sì Ah, lui è ancora lì Ok Ginyu Ginyu Come se li sono inventati Veramente Fortissimi Toriyama è folle Spettacolari Ok, qua bisogna impegnarsi Buona Stava rimbalzando e l'ho preso Comunque Comunque Non so se hai notato Ma la tua combo che fai Quando poi lo lanci su col calcetto Si può continuare Proveremo a impararla A insegnartela Cioè proverò a insegnartela Con cosa? Eh, poi ti farò vedere Con Lo tiri su Poi X Ah, che lo raggiungi con X Ah, ok Ho capito Avanti X E poi quadrato Ok, sì, sì No, chiaro Lo raggiungi davanti E ti porta lui da so Sì, ti porta lui Molto Facile Ho già capito, zio Cioè, io ormai NK Player Vero Vai NK Eh, Ikidama Potentissimo Grande, Gokan Preso Cacchio, 5 E' già nudo E' già nudo Maledetto No, mi ha seguito Sì Ottimo Non so se lo prendo Speriamo Top Ottimo Dai, eh Vai Speriamo Bravo Vai, vai, vai Ah Bastardo La smetto E' l'ultima, giuro Ma la fai bene a spammare Eh, sono in 5 Minchia Devi tenere la vita Esatto Soprattutto Goku Non ha nessun modo Per recuperare vita Come hanno altri personaggi Vai, vai Rapido No Il maledetto In faccia Vediamo se è più veloce Di questo Ah Ah, mannaggia Ah, mannaggia Ah, bastardo E' vero che è vericissimo Sì, hai visto che calci Dio santo Mate Non ci credo Non ci credo Oh, bastardo Oddio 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 Sei tosta Oddio, dove è andato Sono fottuto Sì, è morto Sì, è morto Sì, è entravegeta Dai Mi sa di no Così, posso riprovare Lo vuoi far tu Sì, sì, riprovo pure Ma è tosta, cavolo Tosta ma fattibile Ce la facciamo, ce la facciamo Vai Adesso mi concentro Madonna Goku Ma prendilo Dio santo Che fastidio Perdere vita Con questo cesso Questa è tosta Non l'ho fatto fuori Adesso lo picchiamo solo Facciamo entrare Il sostituto E gli facciamo la genki Subito Ok, perfetto Sembra un buon piano Anzi Gli togliamo un po' di vita E li ha facciamo Provo a caricarlo Magari Togliali più Però no, no Non ho i numerini Costa due numerini Caricarlo Che vieni Costa due Perché due numerini Costa due Hai ragione Falla Goku Perché non me l'ha fatta Vabbè, va bene È un ottimo allenamento Per la modalità online Questo, eh Così arriviamo pronti All'area anche Anche tu le farai Dai Sì, sì Quello chiaro Ma di quell'allenamento Lo stai facendo Dai Spero che non so male E vai Benissimo Benissimo Dai Ora Barter Aiuto Barter Per il pezzo Il pezzo forte Quindi facciamo così E gli lanciamo Una sfera Incredibile Forte Vai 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 In quanto parla Sì, veramente Stai zitto Fira Fira Fista Che chi dà Benissimo Buona Buona Dai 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 Forza Vieni È forte il bastardo Ottimo Vediamo se lo prendiamo Speriamo di sì No, non l'abbiamo preso No Oh no Oh no Oh no Oh mio dio Oh mio dio Madonna Ma che combo fa Raga Ma raga Ma come ti difendi Da sta roba Vai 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 È andato Perfetto Siamo tirati Siamo tirati Ugo Barter Fuori di testa Ma Porca puttana Raga No ma è fuori di testa Sta cosa Comunque È tosta Abbastanza Pensa a te bro Eh devo farlo Ho uno sputo di vita Quando ti iniziano a fare Le combo da girato Non so come fare Giuro Ci deve essere un tasto Qualcosa Doppio R3 Oggi ho letto su internet Doppio R3 forse Però vedrò Proverò Bro ma stai scherzando Ma dai Ma sei un pezzo di merda Ma gli sono andato incontro Come ho fatto Comunque adesso la faccio Posso? Sì sì Provo questa cosa Provo questa cosa Delle L3 Per difendermi Eh guldo Porca di quella puttana No Bro guldo Guldo Dio mio È tosta Posso caricarmi Mentre è morto Il ciccio Grazie Il ciccio Arriva Dopo È batter Il problema Batter sì Se mi inizio a fare il combo Faccio Provo Usare una tecnica Che poi Barter l'ha fatto Non solo veloce Ma anche forte Leggetta intanto Si guarda lo spettacolo Tranquillo Sì ma Di fatti Cioè Sempre ho sui stupidi Sì lui ha detto Combattiamo tutti insieme E poi Ma è la storia di Goku Oh mio mio Ok Guardalo È incredibile È ingestibile È qui che devi superarla Ma che pezzo Di merda Hai visto che basta Manna mia Ce la faremo Ce la faremo Raga Sembra di essere nell'anime È una roba fuori di testa È bellissimo però Niente da dire Ok dai dai Bene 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 Tieni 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 Dove vai Barter con me Dove vai Hai visto quanti teletrasporti Che fregata Sei sul pezzo Grande Che modo Che modo Fai fuori Sì Perfetto Bene dai Bevole Ce la puoi fare adesso Tieni Tieni Jit Anche Jit è fortino Subito Non perdiamo tempo Povero Goku Che fatica Tutte ste genki dan Top Abbiamo già l'uno Maledetto Vediamo se lo prendo Perché questi sono Bastardi Ecco Come faccio Quando Madonna mia Vai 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 Ottimo Ottimo Dai dai Che manca poco Bro L'ho umiliato Anche nel combattimento vicino Mi raccomando Mi raccomando Attenzione Oh Dio Goku alzati Non possiamo riposare Adesso No questa Raga Questa è Bagattissima Questa è un bug Allucinante Sì Sì Che fa Vai Vai Cosa è uno Una combo Una combo Fregata E' a terra Vai Sì No raga Che sudata Mamma mia Che sudata Tieni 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 Ancora per un po' Ok Dai Ci siamo Tieni Tieni Grazie Ho imparato dai miei errori E' questo che ti insegno Tenkaji Prego Cavolo 5 Sono sudatissima Le bolle Wow Complimenti Grazie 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 Vegeta per l'aiuto comunque Ponendo le forze I due Saiyan costringono la squadra Ginyu Alla ritirata Goku capisce che non possono più lottare E ordina loro di lasciare il pianeta Tuttavia la squadra Ginyu Tenta di uccidere Goku mentre distratto Ma vengono eliminati da Vegeta Ah ecco lui fa proprio L'ultimo Quando Freezer fa la sua comparsa Solo il capitano Ginyu è rimasto in vita In seguito al devastante attacco di Vegeta Freezer ordina a Ginyu di cercare le sfere del drago Il capitano si allontana in seguito da Vegeta Ok Dopo Freezer propone a Goku e ai suoi amici di unirsi al suo esercito È vero Goku ovviamente richiuta Ma si rende conto che Freezer è molto più forte di qualsiasi altro avversario affrontato finora A quel punto Vegeta che aveva inseguito Ginyu Torna da Goku e dagli altri Prima che possono rendersene conto Vegeta si scaglia contro di loro Eh? È un traditore No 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 Le